Muori, cane! Pregami di ucciderti, moncherino! Stai giù, fascista! Assaggia il fuoco sovietico! Preciso, proprio in fronte! Ora nessuno dei due ha le gambe! Oh, il mio nuovo animaletto! Lo porto a spasso per cinque minuti mentre voi cazzeggiate! Non ne vogliono sapere di morire, cazzo! Non ne vogliono sapere di morire! Guarda quel piccolo bastardo! Piccolo bastardo! Vuole mordermi! Oh, ne vuoi ancora, moncherino? Guarda, le sue palle sono sul pavimento! Se il loro cervello fosse nelle gambe, l'avresti ucciso! Voi siete brutti, come prima moglie! Anche se io bevo tutta vodka di Russia, voi restate brutti! Ho ucciso orsi più grandi di voi! Io credo! Io sono veterano di guerra! Sopprimo tutti voi! Ottima caccia! Un'altra merdosa mostracanina! Un'altra mostracanina! La stupida bestia si avvicina! L'aria puzza di merda di cane! L'aria puzza di cane! Sembra problema di animali! Caricate! Le bestie cercano noi! Chort! Non farmi combattere con bottiglia di vodka rotta! Ho vodka, ma non ho merdose munizioni! Ho vodka, ma non ho munizioni! Pensavo che grande penuria fosse finita! Dove sono munizioni? Nicolai è in merda! Dove sono munizioni? Nicolai è fregato! Come se fosse a secco! Cazzo, sono a secco! Come se fosse a secco! Sono a secco! Anche macchina da guerra sovietica si ferma senza munizioni! Armi scariche! Sono l'unico a secco? Non tenetevi tutte le munizioni per voi! Mi fai schifo! Voi morite, ma vostro odore ripugnante resta! Muori, porco infernale! Anche ubriaco sono troppo forte per te! Solo marito e moglie devono stare così vicini! Ora te ne penti! Mi fai male! Ti uccido! Alzati! Voglio ucciderti di più! Il tuo tocco è freddo! Il mio è mortale! Sangue, budella, tendini, ossa, organi, apparati respiratori! Mio nome è Nicolai! Come burro! Vofo un culo! Vai all'inferno! Acciaio e carne! Ti faccio pezzi! Grandi esplosioni! Fai schifo! Ti faccio pezzi! Sei senza speranza! Bruciate, sporche bestie! Ho preso fuoco una volta, non divertente! A Nicolai Bacon piace crocante! Qualcuno deve accendere? Brucia per Nicolai! L'ho colpito davvero? Prova a mangiare con buco su tuo collo! Mia madre sarebbe stata fiera! Ah! Ho curato tua bruttezza! Penso che forse ho colpito qualcosa! Tanta merda una testa così piccola! Urrà per Nicolai! Un brindisi al nostro compagno senza testa! Ha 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 ha! Si sono fatti fottere da una scimmia! Ha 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 ha! Si sono fatti fregare da una scimmia! Piegatevi al potere del mio primate, porci! Fontana di carne! Figo! Meno male! Quella cazzo di canzone mi stava facendo impazzire! Meno male! Quella canzone mi stava facendo impazzire! Sono stanco di carne cruda! Non ci sono armi come queste nell'armata rossa! Muori per mano dell'arma magica! La tua morte è stata rapida! Fatto male? Senti il potere dell'armata rossa! Senti il potere della magia! Mio fulmine ti troverà! Non puoi scappare da Nicolai! RIVOLUZIONE! Sono più forte di tutti! Non riuscirete a battermi! Arrendetevi alla potenza dell'armata rossa! Qualcuno mi deve un drink! Assaporo mia vittoria! Che simpatico massacro! Cadete come ubriachi che tornano a casa! Morite in fretta e in tanti! Vi schiaccio come mosche! Fate una bella pila di cadaveri! Cos'è tanta morte! Cos'è in fretta! Mi ricorda fronte orientale! Uccida troppi! Perso conto! Non si rompono pale a russo ubriaco! Non si scherza con russo ubriaco! Munizioni terminate! Munizioni! No? Sì? Ottimo lavoro! Benissimo! Troppi da contare! Copritemi! Fuoco di soppressione! Cosa cazzo ci fate qua brutti cazzoni? Cosa ci fate qua mostri? Vedi Richthofen! Avete perso la guerra perché avete investito in cose senza senso! Invece di polvere da sparo e vodka! Ecco perché vi abbiamo battuto! Ehi! Penso di avere capito da dove arriva quella Wunderwaffe! Guardate! Credo che i tedeschi abbiano un piano! È una follia cazzo! Credo che i tedeschi abbiano un piano! È una follia! Aiutatemi! Aspettate! Aspettate! Non sparate! Dannazione! Ancora! Sono dappertutto! State allerta! Indietro! Cani! Arrivano i cani! Eccoli che arrivano! Zombie! Crepa! Assaggia questo! Torna nella tomba! Maledetto! Avete visto? Meraviglioso! Pazzesco! Credo che alla minaccia rossa questo sesso spaziale interesserebbe! Non fermatevi! Correte! Annientateli! All'attacco! Carica! Fuoco! Doppia birra scura! Giuga Nog! Bibita rivitalizzante! Bibita velocizzante! Ricarico! No! Ok! Ok! Va bene! Sì! Restiamo insieme! Rimaniamo uniti! Come una squadra! Cooperiamo! Adoro quest'arma! Ah! I conti! Innanzitutto mi serve altro denaro! Perché non ci dividiamo i punti? Perché non c'è più nulla gratis! State fuori zombie! Dempsey! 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 Nicolai! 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 Rictofen! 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 Takeo! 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 Ce ne sono un sacco qua! Cazzo! Si sono messe tra me e la mia vodka! Si sono messe tra me e la mia vodka! Dobbiamo muoverci! Eccoli che arrivano! Grazie compagno cowboy! Questa vodka è la peggiore che ho mai assaggiato! Oh sì! A Nicolai piace molto! Adesso trito quei porci infernali! Cazzo di morte cromata! Oh! Morte cromata! Fuori dalle palle! Devo uccidere dei porci infernali! Questo soviet è completo! Ottimo! Oh! Devo prenderlo per farlo vedere al capo! Toc toc! C'è nessuno? Potete aprire la porta così prendo quell'aggeggio fighissimo! Mano pesante! Oh mio Dio! Credo che fabbrichi vodka! Dai che vi piace! Forza! Per carità ridammi quella cazzo di pistola! Per carità ridammi la pistola! Voglio davvero aiutare tutti gli altri? Forse se faccio in fretta c'è tempo per drink tra uccisioni! Ho bisogno di un cazzo di bonus! Andiamo a cercarlo! Ho bisogno di un bonus! Andiamo a cercarlo! Non so cosa sia quest'affare! Ma so che ha bisogno di energia! Ci berrei su! Beh ci berrei su per qualsiasi cosa! Percorsi di rifornimento sovietici non così buoni! Munizioni per tutti! Compagni! Facevo il falegname una volta! Ho il martello! Trovatemi una falce! Adesso sbarro tutte le finestre! Non provate ad aiutarmi! Questo dovrebbe tenerli buoni per un po'! Mentre sbari le finestre vado a bere! Svegliami quando hai finito! Forse dovrei dividere questi punti con lo Stato! Cosa me ne faccio dei punti? Sto cercando di rimanere vivo! Centro! Ora di andare a uccidere! Ora loro soffrono! Sono pronto a prendere a calci i culi grinzosi! Sono pronto a prendere a calci i sederi grinzosi! Come se piovesse! Tiriamo un attimo il fiato! Grande esplosione! Grande successo! Casa dolce casa! Credo! Grazie! Chiunque tu sia! Sembra di sentire la mia ex moglie! Sembra arrabbiata! Chi cazzo è Teddy? Chi è Teddy? Ho come l'impressione che l'abbiamo già fatto! Diglielo americano! Condivido il tuo disgusto per la nostra... Nemesi! Anamnasi! Per i nostri nemici! Se hai bisogno di aiuto chiedi americano! Urrà tank! Distruggili! Parli come americano ma combatti come russo! Questo è stato... Come dici tu? Figata! Questo è stato... Come dici tu? Come dici tu? Fantastico! Credo che ho visto lui farsela sotto! È stato stupido avvenire qua! Un colpo in testa è la migliore dichiarazione d'amore! Usala attentamente americano! Usala attentamente! Hai un nuovo animale domestico americano? Perché tu ti becchi sempre la roba migliore e io mi becco la colt? Da dove le prendi queste frasi? Qua con te americano! Io li uccido! Tu li uccidi! Perfino quel cozzo di dottore li uccide! Takeo! Io li uccido! Tu li uccidi! Perfino il dottore li uccide! Takeo! Urrà per il Marine Dempsey! Non hai paura di nulla Dempsey! Come me! Prendi tutto così alla lettera! Takeo! Mi dà sui nervi! Poveri porci infernali! Obbligati a respirare la puzza dei piedi di Takeo! Per me sono carne da cannone! Takeo! Per te invece rappresentano una sfida! Dobbiamo tenere d'occhio, Takeo! Ha qualcosa che non mi convince! Faccio meglio con gli occhi chiusi! Stai mirando a quelli lenti? È la prima volta che colpisci bersaglio? Brinderò a tuo unico nemico ucciso! Preferisco cecità da sbronza a fortuna cieca! Piantala di gironzolare, Takeo! Nel mondo reale gli uomini sono al lavoro! Perché non diamo un'arma alla scimmia e vediamo se ci è di aiuto? Dovrei usarla io quell'arma, non tu porco giapponese! Sei un cazzo di luogo comune fatto persona, Takeo! Sei un luogo comune fatto persona, Takeo! Sembra che Takeo si sia cagato ad osso un'altra volta! Sembra che Takeo se la sia fatta sotto un'altra volta! Takeo! Non sarebbe male se smettessi un attimo di combattere! È questa la via del guerriero, Takeo? Tante chiacchiere e basta! In effetti Takeo potrebbe essere uno zombie! Voglio dire qual è la differenza! Takeo! Zitto e lasciaci lavorare! Bagnato pantaloni! Mi sento stupido! Forse c'è tempo per drink! Tornate qua! Nicolai può ancora combattere! Non mi lasciate ai vermi! Restituirò il favore un giorno! Forse hai qualche utilità! La prossima volta fai più in fretta! Era ora, merda! Era ora! Offro grazie! E basta! Armato e pronto a combattere! Non hai le braccia ma non demordi! Arti che volano! Stavo mirando proprio lì! Fa male, porco infernale! In Russia uccido orsi grandi dieci volte te! Ah ah, tu fai battute divertenti! Ci risiamo! Umiliato da un giocattolo! Fai tuo gioco, orsacchiotto! Vediamo cosa succede! Taglia, infilze e affetta! Nicolai spacca! Nessuno rompe i coglioni alla minaccia rossa! Nessuno si oppone alla minaccia rossa! Puzzi di carne e marcia! Assaggia la mia lama! Quindi ora devo correre al mine frame per collegarlo! Quanto cazzo corro oggi? Quindi ora devo correre al mine frame per collegarlo! Ma quanto corro oggi? Dobbiamo collegare quest'affare al mine frame! Se fosse il russo non ci sarebbe così tanto da correre! Tu premi il bottone e lui funziona! Qualcuno corre lì in mezzo e prema i bottoni! Una distilleria? Ah no, è solo un teletrasporto! C'è un grosso cavo dietro che arriva al mine frame! Forse sono collegati! Qualcuno cerchi di capire come funziona quella macchina mentre io vi faccio sopravvivere! È enorme! Ci sono dei bottoni! Qualche stupido ne prema uno! Vediamo che succede! Cosa cazzo è stato? Cosa diavolo è stato? Perfetto! Ora possiamo scegliere tra tre tipi di postumi! Perché non hanno speso i loro soldi in una macchina che trasferisce vodka? Ho sentito una porta aprirsi! Magari il bar è aperto! Scusate, era il mio stomaco! Non mi hai fatto niente! Questa vodka fa cagare! Ah no, mi sono teletrasportato! Questa vodka è disgustosa! Ah no, mi sono teletrasportato! Cazzo, ho allucinazioni! Ho le allucinazioni! Ho i postumi da teletrasporto! Palle ci sono! Vodka c'è! Sto bene! Mi darò da fare come prima notte di nozze! Devo solo stare fermo! Punta e spara! Come al bagno! Una pistola potente nelle mani giuste! Via le teste! Quel coltello è enorme, cazzo! Quel coltello è enorme! Pesante e affidabile! A Nicolai piace! Ottimo, forte e affidabile acciaio russo! Farò a fette coi porci infernali! Che si avvicinino adesso! Ci sarebbero armi migliori nel mio porcile! Come posso essere la minaccia rossa con questa? Merda! Grande! Boh! La mia prima moglie era più pericolosa! Oh, Nicolai! Ti hanno fatto offesso! È ora di friggere quei suini non morti! Questa roba di merda pesa! Sono stanco! Questa roba pesa! Sono stanco! Le fiamme sono grosse ed imprevedibili come donne russe! Questo farà male quanto la sefilide! Ah, di sicuro colpirò qualcosa! Ok, porci infernali! È ora di morire! Una pistola che puoi usare da ubriaco! Ti apre un nuovo buco con questo! Adesso devo tenere questa cazzo di scimmia! Adesso devo tenere la scimmia! Questo dovrebbe ucciderli davvero! Questa affare mi sta già dando sui nervi! Una scimmia coi piatti! Che cosa originale! Non abbiamo giocato le cose frivoli nella Russia di Stalin! Una potente arma sovietica! Li macello come bestie! Un'arma data solo agli eroi! Ah, stessa arma con cui ho ucciso mia seconda moglie! È stato incidente! Ah, ora sei nei guai! In nome di Stalin, questo cos'è? La tecnologia fascista è più evoluta di quanto pensassi! Così tanto potere in armi così piccole! Ah, vale ogni singolo rublo! Ora, massacro comincia! Romperò molte teste con questo! Morte è inevitabile come postumi di sbronza! Li scanno come maiali! Ho una buona mira, a volte! Mi gusterò ogni singola uccisione! Maledizione, le mie mani tremano! Tempo di caccia grossa! Il potere è del popolo! Nessuna usa elettricità come Nicolai! Uccidere tanti in un colpo solo! State indietro! Questa cosa pesa, cazzo! Questa cosa pesa!